Amici salutiamo il caro amico Franco Alfano che abbiamo un patrimonio di canzoni vecchie anche due Un bacio a lui Un bacio a Franco che ha messo una bellissima radio, Radio Napoli Franco Alfano 1 Ciao Franco Ciao Franco, un bacio a tutti Da Mimmo Daurino e da Michele Ciao